sta giocando con una corda guardalo come gioca poverino nella gabbia trappola quella non ha intenzione è messa lì e non vuole entrare in nessun modo questo sta giocando guardala guardala sta scendendo pure invece di pensare di entrare nella gabbia trappola e farsi portare via da questa strada guarda la sta scendendo che cornutella qua c'è quest'altra piccola che non si fa prendere guarda che carina bella che faccetta tonda che hai ma siete bellissime voi due siete bellissime perché non entrate in gabbia trappola zoccolette eh tu sembri incinta grigiolina bella amore no una carezzina dai bella guardale se entrano nella gabbia non ne vogliono di che sapere bella tu chi sei la mamma non sei la mamma perché ti ha soffiato bella niente questa piccolina e io vi caccio la gabbia trappola perché me ne vado non posso più stare ok ok